Presidente Introvigne, possiamo dire che oggi per la sezione ANA che lei rappresenta si realizza un sogno? Assolutamente sì, un sogno ad occhi aperti, come ho osato dire, nel senso che anche gli alpini sognano, sono gratuiti, non costano nulla, rendono migliore la vita e poi a volte si avverano come oggi. Quindi un grande risultato, grande lavoro, caparbietà, però alla fine tutti appagati degli sforzi profusi. Un segno del destino, un bellissimo segno del destino, perché abbiamo cominciato inaugurando la sede sezionale di Vittorio Veneto e concludiamo con questa ennesima opera pubblica costata circa €500.000. Sarà la sede da oggi la sede della Protezione Civile ANA, l'unità di Vittorio Veneto, particolarmente attese perché sappiamo benissimo che purtroppo lo dimostrano gli eventi, negli ultimi anni il maltempo spesso violenta il nostro territorio, per cui abbiamo bisogno anche di questi angeli custodi. Banca Prealpi condivide il valore degli alpini soprattutto nel senso della cooperazione, della vicinanza al territorio e soprattutto alle persone. Per questo Banca Prealpi ha contribuito in maniera significativa all'opera compiuta di questa bella struttura. Come ho detto prima nel mio intervento, non è l'abito ma il contenuto che vale. Allora noi abbiamo l'orgoglio di aver realizzato quello che era un nostro sogno, quindi di portare qui al centro di Vittorio Veneto quella che è una nostra perla, un nostro gioiello, che è la Protezione Civile di Vittorio Veneto, dell'ANA di Vittorio Veneto. Il fatto che i cittadini possano vedere questa sede rinnovata, questa zona che rischiava di andare in degrado, rinnovata grazie agli alpini e a tutte le amministrazioni che hanno contribuito, ci fa ben sperare per un miglioramento proprio di tutto quello che è anche l'animo dei vittoriesi e la partecipazione e volontariato dei vittoriesi a tutte quelle attività di cui la comunità può aver bisogno. Questa struttura è una struttura importante perché è in una città importante, è vicino alla ferrovia, è in un posto strategico perché ci può essere anche lo scambio fra treno e gomma, quindi per eventuali trasporti che fossero necessari in una situazione di emergenza, quindi questa è una posizione assolutamente strategica. Siamo contenti che l'Associazione Nazionale Alpini, la sezione di Vittorio Veneto, abbia puntato su questo edificio, ringraziamo RFI per averlo messo a disposizione e poi non potevamo fare altro che su sollecitazione dell'amministrazione d'Are dare una risposta economica a questo progetto perché era estremamente importante. Quindi oggi è una giornata splendida, una giornata, il tempo ha anche tenuto su, quindi positivo anche questo, una giornata splendida perché si conclude un iter sicuramente lungo ma che ha portato un risultato assolutamente positivo. Si è svolta una giornata memorabile, di quelle che ti conciliano col mondo. La Protezione Civile dell'ANA ha la sua sede e tutti noi ci sentiamo un po' più sicuri.